E bel pezzo dei Moloko Man, appunto Clockwork Orange Band, americana, nata a metà anni 90 in California. Niente, vabbè, ispirati maggiormente a Condemned, 84 e Major Accident, come ogni Clockwork Orange Band che si rispetti, giusto, in generale. Sì, beh, sono loro alla fine i promotori, Chiaro, dei chiaro. Clockwork. E niente, il pezzo è dall'album del 98, Drunk and Poor. E poi vabbè, erano usciti prima con una demo in cassetta e poi 3 pollici, tra cui uno split con i Violent Drunks. Comunque se non li conoscete cercatevi un po' questo CD che merita davvero, eh. Sempre meglio, sempre belli i pezzi che ci passi te. Comunque, Mai come i tuoi generale, adesso so che mi passi 2 chicche, no? un saluto appunto a tutti i ragazzi collegati, in particolare ad Alf dall'Argentina. E infatti questo è un pezzo che mi ha consigliato lui, sono i Borgia Gas e adesso ve li passiamo. Ciao Alf, ciao a tutti voi. Comienza la guerra, es hora de luchar, luchar por nuestra raza, por nuestro ideal. Tienes a nuestro Führer, jamás lo vencerán. Cerdos capitalistas, nos vamos a aplastar. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, socialismo nacional. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, Argentina vencerá. Cuánta democracia quieren imponer y con sucias mentiras nos quieren convencer. Pero nosotros sabemos la verdad, ni izquierda ni derecha, socialismo nacional. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, socialismo nacional. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, Argentina vencerá. La democracia quieren imponer y con sucias mentiras nos quieren convencer. Pero nosotros sabemos la verdad, ni izquierda ni derecha, socialismo nacional. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, socialismo nacional. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, Argentina vencerá. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, socialismo nacional. Equique patriota, lucha radical. Equique patriota, Argentina vencerá. Ed eccoci. Oh, eccoci qua appunto con i Borgia Gas, erano band argentina, questo è lo demo del 2008, non so tanto, comunque ci sarà una bella intervista sul prossimo Zin di Rock and Roll Records che ci parlerà un po' della scena argentina, molto interessante, infatti c'è qualcosa, una chicca nuova, una nuova Zin. Un altro pezzo che ci sta proprio adesso, visto che comunque ultimamente i giornali stanno rompendo veramente i coglioni, sempre il pezzo di una band argentina dal loro demo del 1995, queste sono i Ragioni di Fuerza, il pezzo è Marrano per periodista. Cosa vuol dire per Marrano? Marrano, pezzi di merda, vigliacchi, non so. Quindi i giornalisti pezzi di merda sarà. Beh, chiaro. Sì, periodista sicuro che è giornalisti. Quindi Marrano periodista. Ciao.
Beh, buona questa band, non li avevo mai sentiti, neanche quelli di prima, sinceramente. No, vabbè, bella, anche a me, li conoscevo anch'io poco, appunto ho seguito i consigli dell'amico Alf dall'Argentina e vi ho passato questi due pezzi che ci stavano tutti. Allora, No, no, beh, belli, belli. i secondi, francamente, la zona di Fuerza assomigliavano un po' ai primi di Tolleranza, suonano un po' grezzo, probabilmente inciso presa diretta, per conto che la band è del 95, quindi Sì, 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 no, ma non li conoscevo. Bella scoperta per me perché non li conoscevo. Bene, bene. vabbè. Tu cosa ci passi adesso invece? Beh, passo il primo pezzo di richiesta della puntata, pezzo che mi ha richiesto Guido, che saluto, sono il peggior amico, e il pezzo è Brest 88. Beh, bellissimo pezzo
peggior amico, richiesta da Guido, niente, vabbè, peggior amico, non diciamo più chi sono, credo che non servono più descrizioni ogni volta perché ormai li conoscete, se non li conoscevate prima li conoscete da tutte le volte che li abbiamo passati noi e vi abbiamo spiegato chi sono. Dico solamente che il pezzo è da 7 pollici